Era già l'ora che volge il desio ai naviganti, e intenerisce il core, lo dicandetto ai dolci amici a Dio, e che lo nuovo peregrin d'amore punge, se ode squilla di lontano, che paia il giorno pianger che si more, quand'io incominciai a render vano l'udire, ed ammirare una dell'aria palma esurta, che l'ascoltar chiedea con mano. Ella giunse e levò ambo le palme, ficcando gli occhi verso l'oriente, come dicesse a Dio, d'altro non calme. Te lucis ante, si devotamente le uscì di bocca, e con si dolci note, che fece me a me uscir di mente, e l'altra poi dolcemente e di vote eseguitar lei per tutto l'inno intero, avendo gli occhi alle superne note. Aguzza qui lettor bene gli occhi al vero, che il velo è ora ben tanto sottile, certo che il trapassar dentro è leggero. Io vidi quell'esercito gentile, tacito, poscia, riguardare in sue, quasi aspettando pallido ed umile, e vidi uscir dell'alto e scender giù due angeli, con due spade affocate, tronche e private delle punte sue. Verdi, come fogliette pur monate, erano in veste, che da verdi penne percosse traeandietro e ventilate. L'un poco sovra noi a star si venne, e l'altro scese nell'opposta sponda, sì che la gente in mezzo si contenne. Ben discernea in lor la testa bionda, ma nelle facce l'occhio si smarria, come virtù che a troppo si confonda. Ambo vignon del grembo di Maria, disse Sordello, a guardia della valle, per lo serpente che verrà via via, un Dio che non sapeva per qual calle mi volsi intorno, e stretto ma costai tutto gelato, alle fidate spalle. E Sordello anche, ora avvalliamo ormai tra le grandi ombre e parleremo ad esse. Grazioso fia lor vedervi assai. Solo tre passi credo che io scendesse e fui di sotto, e vidi un che mirava pur me come conoscermi volesse. Tempo era già che l'Aer sannerava, ma non sì che tra gli occhi suoi e i miei non dichiarasse ciò che priasserrava. Ver me si fece, e Dio ver lui mi fei. Giudice, nin, gentil, quanto mi piacque, quando ti vidi non essere tra i rei. Nullo bel salutar tra noi si tacque. Poi dimandò, quant'è che tu venisti a piede il monte per le lontane acque? Oh, dissi lui, per entro i luoghi tristi venni stamane, e sono in prima vita, ancor che l'altra si andando acquisti. E come fu la mia risposta udita, sordello, ed egli indietro si raccolse come gente di subito smarrita. L'uno a Virgilio, e l'altro ad un si volse che sedea lì, gridando, su Corrado, vieni a vedere che Dio per grazia volse. Poi, volto a me, per quel singular grado che tu dei a colui che si nasconde lo suo primo perché, che non gli è guado, quando sarai di là dalle larghe onde, di a Giovanna mia che per me chiami là dove agli innocenti si risponde. Non credo che la sua madre più mami, pocia che trasmutò le bianche bende, le quai convien che misera ancor brami. Per lei assai di lieve si comprende quanto infemmina fuoco da mordura. Se l'occhio o il tatto spesso non raccende. Non le farà, si bella sepoltura, la vipera che i milanesi accampa, come avria fatto il gallo di Gallura. Così dicea, segnato della stampa nel suo aspetto di quel dritto zelo che misuratamente in core avvampa. Gli occhi miei ghiotti andan pure al cielo, pur là dove le stelle son più tarde, si come rota più presso allo stelo. E il duca mio, figliuol che lassù guarde, ed io a lui, a quelle tre facelle di che il polo di qua tutto quanto arde. Ed egli a me, le quattro chiare stelle che vedevi stamane son di là basse e queste son salite ov'eran quelle. Comei parlava e sordello a sé il trasse dicendo, vedi là il nostro avversaro, ed rizzò il dito perché in là guardasse. Da quella parte, onde non ha riparo la piccola vallea, era una biscia, forse qual dieda Deva il cibo amaro. Tra l'erba e i fior venì alla mala striscia, volgendo addor addor la testa e il dosso leccando come bestia che si liscia. Io non vidi, e però dicer non posso, come mossero gli astor celestiali, ma vidi bene e l'uno e l'altro mosso. Sentendo fender l'are alle verdi ali, fuggì il serpente, e gli angeli di ervolta suso alle poste, rivolando uguali. L'ombra che sera al giudice raccolta, quando chiamò, per tutto quell'assalto, punto non fu da me guardare sciolta. Se la lucerna che ti mene in alto trovi nel tuo arbitrio tanta cera, quant'è mestiere infino al sommo smalto, cominciò ella. Se novella vera di val di magra o di parte vicina sai, dilla a me che già grande là era. Chiamato fui Corrado Malaspina, non son l'antico, ma di lui discesi. A miei portai l'amor che qui raffina. Oh, disse lui, per i vostri paesi giammai non fui, ma dove si dimora per tutta Europa che non sia in palesi? La fama che la vostra casa onora grida i signori e grida la contrada, sì che ne sa chi non vi fu ancora. E Dio, vi giuro, sì o di sopra vada, che vostra gente onrata non si sfregia del pregio della borsa e della spada. Uso e natura sì la privilegia che perché il caporeolo mondo torca, sola va dritta e il mal cammino di spregia. Ed egli, or va che il sol non si ricorca sette volte nel letto che il montone che tutti e quattro i pie copre ed inforca, che cotesta cortese opinione ti fia chiavata in mezzo della testa con maggior chiovi che d'altrui sermone. se corso di giudizio non s'arresta.